teatro politico. Questo è o vuole essere teatro politico, ovvero un teatro che senza divenire il simulacro scenico di un comizio cerca di portare all'attenzione dei gentili spettatori tematiche che si vogliono definire politiche, politiche in senso lato o anche sociali. Ma questo non basta. Un assinetto che una parte per il tutto, o come in questo caso il tutto per una parte. La donna è una parte del suo culo. La sua dialettica rende eterne verità altrimenti celate, sir. La smetta con questa piaggeria. Lei è disgustoso. Me ne rendo conto, sir, ma questo è il mio ruolo. Il mio progetto politico-teatrale consiste soltanto nel dimostrarvi quanto sono stronzo. Ho perseverato nei miei errori, ma posso e devo recuperare. Da oggi. Su ogni tre pensieri, due saranno dedicati al di dietro delle donne. E il terzo? Mi sbaglio il terzo segreto, a chi andrà il terzo pensiero? Ma davanti, due al di dietro e uno al davanti. La mia busta paga. Aspiro ad esplodere nel calore concavo di un'accogliente e tonda femminilità. E tutto ciò che mi si offre è l'arida ostilità di una fizzita omosessualità! La mia vita è solo sofferenza! €1.450 al mese tutti per me. 1.450 euro, che bello, che privilegio. 1.450 per 14 mensilità, invidiosi, eh? 14 mensilità. Ta ta ra ta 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 ta. Cosa importa a me del potere? Cosa importa a me del denaro? Anche io sono un uomo, e sono un uomo come tutti quanti. E come tutti quanti, ciò che desidero è esclusivamente culo. Culo, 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 culo. Culo. Sir Jackson, allora, questo culo? Diviso 365 fa 55,6 euro al giorno, tutti per me! Oh, che bello, Dio, che bello, che privilegio! E se poi mi sposo? 55,6 diviso 2 fa 27,8 euro. E se io e mia moglie decidiamo di avere un figlio? 18,5 euro a testa al giorno, però un affitto diciamo di 600 euro al mese, che al giorno fa circa 20 euro, allora 55,6 meno 20 fa 35,6, diviso 3 fa 11,86 euro a testa. €11,86 al giorno tutti per me. Bene, ed ora vada. Udite, udite, si è risvegliato, ha visto la luce apparsa qui tra noi. Che bello. Sir Jackson, lei è informato del fatto che se io volessi potrei incularla. Ma... è sua facoltà, Sir Jackson. Che privilegio. Sir Jackson? Sì, Sir Jackson. Come mai a volte il dialogo si interrompe? Suppongo sia finalizzato a creare un effetto di perplessa comicità. Sir Jackson, Sir Jackson! La rivoluzione, Sir Jackson, i comunisti! Oh, ancora ve ne sono! Avanti, tirando! Tutto il potere al popolo! Viva la rivoluzione! E viva la rivoluzione! Compagno, caro mio, anch'io ho sempre condiviso la tua meravigliosa utopia, anch'io, nonostante il mio nobile lignaggio, ho sempre tramato contro l'oppressore di questo paese, mirato ogni mattina con la falce e mi addormento ogni sera con due colpi di martello qui in fronte, per non dimenticare mai la giusta dottrina. Io sono come te, io sono come voi, e l'unico sol che mi illumina è il sol dell'avvenire. Viva la rivoluzione! Viva il comunismo! Viva il compagno Jackson! E chi sarebbe questo compagno Jackson? Davvero, io vedo i bambini di oggi e penso che loro un giorno leggeranno sui libri di storia di un'antica ideologia chiamata comunismo. E a loro, a quei bambini, il mio passato
comunista apparirà come a me apparivano i racconti del mio bisnonno, che arrivava in America e doveva rimanere in quarantena a Ellis Island prima di poter mettere piede a terra. Io voglio un culo. Io sono il re e voglio un culo. Sir Jackson, la Chiesa comprende le passioni della carne, comprende e perdona le debolezze umane. L'uomo non è solo spirito, ma anche carne, e infatti l'uomo risorge di spirito e carne, ed anche la carne risorta è carne passionale, ma rivolta ad un'assoluta e totalizzante passione, la passione per la gloria eterna, nella visione glorificante immersa nei cori angelici. Il nostro sangue si impone, donandoci a noi una pace attratta, un beato eterno del guardare, uno sconfinato potere del sentire. Arciprete! Sì. Cosa gradisce per togliersi dai coglioni quanto prima? Ma che cazzo vuol dire che non ci sono più le ideologie? Ideologie, ma lo sapete che cosa vuol dire? Ideologia e ideale hanno idea come radice comune. E allora dire che non abbiamo più ideologie è come dire che non abbiamo più idee, che siamo diventati delle bestie prive di ragione e di intelletto, questo vogliono farci credere. È l'ora del culo, stavolta me lo sono proprio meritato. Vada subito a prendermi un culo mediterraneo, o forse scandinavo. Mediterraneo è più focoso, ma scandinavo è più perverso. Però non mi porti i culi francesi che sono mosci, neanche culi inglesi che puzzano di birra, e neanche culi tedeschi che sono pieni di frufoli, e neanche culi cinesi che sono gialli e si sbrighi. Vado, Sir Jackson. C'è ancora un leader, un padre della patria o una grande madre? C'è ancora qualcuno che sappia fare un discorso alla nazione, avendo ben chiaro in testa che cosa sia un discorso e cosa sia una nazione? Si faccia vedere! Ed ora ascoltate queste mie parole di pietra che edificheranno il futuro della nazione. Il popolo è lo Stato. I mezzi di produzione appartengono al popolo, quindi allo Stato. I mezzi di riproduzione, in particolare le donne, appartengono al popolo, quindi allo Stato. Lo Stato ha un capo, ma solo per una semplice formalità burocratica, perché non c'è base senza un'altezza che la sovrasti e non c'è valle senza un monte che la domini. Il capo dello Stato sono io. È abolita la proprietà privata. Sono abolite tutte le N dai cognomi, ma è più le N. D'ora in poi ci chiameremo indistintamente compagno Jackson. Tutti. E soprattutto... è abolito il culo! Il culo, cardine del sistema capitalistico! Mai più gli infami, puzzolenti culi urteranno la nostra sensibilità socialista! Come sono andato? Chiaro, coinciso, insindacabile. Questo vuole il popolo. Bertolt Brecht diceva che prima viene lo stomaco e poi la morale. D'accordo, sono d'accordo. Ma quanto è grande questo stomaco? Quanto deve ingurgitare questo stomaco prima di liberare la testa? Prima di dare la possibilità a questa mente di pensare, a questo cuore di sentire? Stamattina mi sono alzato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato ed ho trovato il divaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire.